Yeah! Buonasera, buonasera, benvenuti qui a questi Ludi Pantaurini, un evento unico, più unico che raro, qui nella città di Augusta, Torino, all'interno della quale i goliardi del Piemonte si sfideranno in una serie di gare, dei goliardi di gare di intelligenza. È uguale a MC Quadro. Gara di fratellanza. Scopare! Ok. Ecco qui un primo piano della nostra fiaccola olimpica, perché anche i goliardi. Oh, così ignorante. Gridando. Perché la fa invecchiare? Ti sei Bravissimo. Hai il dranche. Hai il dranche. Benvenuti ai giochi e vinca il migliore. Vero? Ciao. Vero, vero. È bellissimo. Se noi facciamo scandalo, no. Ciao Minna. Minna, tu, no. No, troppi strati, no. Freddo, devo proteggermi. Vabbè, andiamoci. Vada. Ciao. Normalità. Io riconosco tutti gli altri. Hola. Normalità un cazzo. Ecco qua. Un esemplare di matricolina appena entrata, definita minusqua merdam, si aggira in mezzo al gruppo di goliardi. Un altro minusqua merdam piange. Ecco, un curioso cavaliere si avvicina alla telecamera. Dobbiamo fare molta attenzione, fare finta di non esserci e di essere morti, non dargli corda. Lui sembrerà innocuo e non tenterà. Io e te dobbiamo parlare. E non è di una cosa piacevole. Quindi spegni quella cosa o dalla. Addio. Mamma, se non dovessi ritornare indietro, sappi che questa brutta faccia qui che mi ha ridotto qualcosa. Ciao mamma, ti voglio bene, perdonami pormi vita goliardica. Allora, prima gara Accilia. 3 campioni. Staffetta Vogliamo alcolica. ricordare Ok. che durante i Ludi Pantaurini vigerà la Pax. In modo Volontari. tale che chi corre come uno sbacchiato passo avanti. già si mette. Almeno Il secondo gioco cos'è? Perché deve stare a fare strategia. Vabbè, è una questione strategica. Se sappiamo i giochi, riusciamo a dare i campioni possono cambiare per Figata, noi due cambiamo. Ci divertiamo. Vabbè, allora prendiamo ASL, se volete. poi prendiamo lo sbronzone di turno. Sono libero sul salvo. Molto veloce in una corsa, magari Dai, Ti metto dopo. Uno, due, mozzico. Io, anch'io. Bene, mentre Anch'io mi devo togliere i piedi. Repe, questa qui l'abbiamo saltata, finalmente. La prima, almeno l'abbiamo saltata. Dimmi. Ti prepari ovviamente per la seconda gara. Ma ti pare? Staffetta fino ad oggi. Ma quanto è lunga così la staffetta? Rocky, come ti senti? Come ti senti? C'hai i pugni nelle mani, ce li hai? Vai, cazzo che sei lento!
Allora, Vestale, cosa dici di questa performance? Meravigliosi. I tosoni sono stati meravigliosi. Spacchiamo il culo! Benvenuti ai blocchi di partenza. La partita, i tosoni si sfidano contro i tezzari. Attenzione, mettono in campo Rossi. Vai Piaggio! Vai As! Cazzo, non è che ti chiama il medico alla fine! Vai Ivo! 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 Vai Ivo! Vai che ce la fai! Vai Mozzico! Vai! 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 Attenzione, si vuole fare! Vai! Mozzico! Vai! Vai! Cosone! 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 Mozzico! Cosone! Sto facendo irritare tutti quelli delle altre volte, non so se hai notato. Vabbè, non ti preoccupare. Ok. E Baren. Ci risulta. Siamo in una via di mezzo tra chiamarlo Giamaica. Ma adesso vediamo. Varen. Io punto per Varen. Ovviamente i nostri osservatori non sanno di chi stiamo parlando. Il nostro campione, colui che dovrebbero fargli l'antidoping, l'unico, inimitabile Mozzicone! Mozzicone, signore e signori. Io corro più veloce.